Vai, destra 4 lunga, 200, dosso dritto, destra 4, per sinistra 50, sinistra 400, 400, sinistra 400, attenzione destra 3, intornante sinistro, 50, tornante destro, 50, tornante sinistro, per tornante destro, 50, destra 4, in sinistra 3, attenzione al ponte, destra 4, taglia, per sinistra 4, 50, destra piena, 50, destra 4, per destra 4 asfalto, 50, destra 4, piena, 50, destra 4, 50, al bivio, attenzione, sul dosso sinistra 3, per sinistra 4, piena, 300, in bocca a destra, chicane, chicane, e subito destra 2, va bene, 300, dosso, in destra 4, in destra 4 terra, 50, sinistra 300, destra 4, 150, sinistra 3, 100, destra 4, per destra 4, bravo, per sinistra 4, per sinistra 4, piena, 100, destra 3, attenzione il ponte, attenzione, il ponte, per sinistra 4, piena, asfalto, 150, destra 4 terra, 100, sinistra 4, sinistra 4, 50, destra 4, per destra 4, intornante destro, intornante destro, e tornante sinistro, intornante sinistro, e tornante sinistro, molto madonna, 200, a vista, destra 4, 50, sinistra 3, intornante destro, 50, intornante destro, intornante sinistro, 50 Bellissima Destra 4 50 Destra 4 piena 50 Destra in sinistra 200 Sinistra 50 Sinistra 50 Destra in sinistra 4 100 Destra 4 300 Vai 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 Sul dosso sinistra 4 Sul dosso sinistra 4 50 Sinistra 4 300 A vista Destra 200 Ponte Destra 4 Destra 4 300 200 Sinistra 4 200 50 Sinistra 4 Per destra 4 Fine Mosque Sinistra 5 Did I I I Did I I I I I I I I Grazie.